Nasole in su questa sera per le stelle cadenti, 10 agosto, notte di San Lorenzo. Nonostante il caldo, il cielo si prevede terso con qualche possibile velatura che non dovrebbe disturbare la loro ricerca per esprimere un desiderio. Al Liceo Da Vinci di Treviso, come ormai da tradizione, verranno aperti i cancelli e con l'associazione Astrofili, con telescopi e spiegazioni, si guarderà il cielo in compagnia. Per capire in quale zona del cielo dobbiamo guardare, bisogna guardare in direzione della costellazione di Perseo, che però comunque sorge abbastanza tardi, sorge dopo le 23-23:30 di sera, però prima che si alzi un po' si arriva a luna di notte. Il massimo l'abbiamo nella notte tra il 12 e il 13 prossimo. Poco importa, quello che conta è mantenere la tradizione. Notte, quella di oggi al Da Vinci, aperta a tutti e senza barriere architettoniche. Sarà infatti il giardino dell'istituto ad ospitare curiosi e i 4 telescopi che verranno installati dagli astrofili. È chiamata la sera delle stelle cadenti, però le stelle non cadono, sono stelle che cadono. Praticamente l'orbita terrestre attraversa quello che è un residuo di una cometa che orbitò nei pressi della Terra incrociando l'orbita terrestre nel 1882. Ha un periodo di circa 133 anni. Queste polveri vengono rilasciate lì in quella zona e restano là. Ogni qualvolta l'orbita, la Terra attraversa correndo lungo la sua orbita, attraversa, incrocia questa zona in cui ci sono questi sciami meteorici, residui cometari, questi nell'alta atmosfera creano questi processi di ionizzazione. Evento che apre le porte della scuola anche d'estate in attesa della costruzione di un osservatorio scolastico. Il progetto è quello di costruire un osservatorio, progetto che sta andando avanti nei tempi stabiliti. Un piccolo osservatorio della scuola e vorremmo appunto che il liceo diventasse una specie di polo per l'astronomia.